Piccolo Mario Piccolo Mario Piccolo angelo vestito di cielo Tu che hai accettato e vinto la sfida della vita E sei volato quaggiù a vivere la tua Tu che nella beata dimensione del tempo senza tempo Ancora non conosci le fatiche del vivere La fretta dei giorni e la stanchezza delle sere Perdona la finitezza dell'essere umano L'imperfezione talora crudele delle cose E sii capace di brindare al prezioso callice della vita Anche quando, fatto uomo, ne avrai assaporato Nelle sue caleidoscopiche fragranze Tracce di amarezza Piccolo Mario Vorrei proteggerti dallo scorrere del tempo Raccontarti che la vita è solo fatta di gioia Di festa e di giochi Ma ti ingannerei E non potrai mai Crescendo Purtroppo imparerai Che l'assenza assoluta di dolore Non appartiene a questa realtà Ma tu, allora Ricorda la leggerezza Del sapore di nuvole che sei oggi E vinci, bambino mio, ogni avversità Con l'intelligenza del sapere E la forza dell'amore